Buonasera, buonasera, ciao Brivio! Più forte, eccoli! Oh, bravi, bravi, bravi! Allora, come state? Tutto bene? A posto? Perfetto! Grazie mille per essere qui, intanto, come sempre, è il nostro secondo live, anche dietro le quinte, ma di solito facciamo, è il nostro secondo live, quindi... chi è che c'era anche a gennaio, vedete, c'è il nostro primo live, c'è qualcuno, guarda i nostri fan, eccoli, là, bravi, fatemi un applauso, bravi, bravi. E comunque, se siete qui, vuol dire che non ti fate Napoli, no, giusto, perché sennò sareste in giro nelle piazze ancora a festeggiare per portare... Bravi, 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 ci sono più interisti su questo palco che sulla curva nord intera. Va bene, allora grazie mille per essere qui stasera insieme a noi. Ringraziamo i nostri parenti, i nostri amici, dovrebbero essere la zona qui davanti, giusto? Ok, grazie mille che ci seguite, ci supportate sempre, grazie mille. Per chi non ci fosse a gennaio, non ci fosse stato a gennaio, chi siamo noi? Noi siamo i The Dreamers. Ah, ringrazio anche gli amici di Brivio, ovviamente, poi più tardi avremo anche occasione di fare i ringraziamenti particolari. Siamo i The Dreamers, no? Siamo nati un po' per gioco, nel senso che ci avevano chiesto di fare un inno per l'oratorio estivo della scorsa estate. Allora abbiamo visto che c'era armonia, tutto funzionava, abbiamo detto perché non andiamo avanti, no? E visto che siamo ragazzi con delle passioni, con tanti sogni, quindi siamo sognatori, abbiamo detto siamo i The Dreamers, no? Quindi... ecco, lui è il più simpatico del gruppo. Bene, quindi banda alle ciance e ciancia alle bande, bravissimi. Ve li lascio, ecco voi, signore e signori, i The Dreamers. Shoot out of my mind. No, I don't want you.
Quante belle luci? No, aspetta, spegni la luce, va. Fate così con le. Muovete le braccia, oh, ma che bello! Da qua lo spettacolo bellissimo! Mi spiace che prendo il godere, ok? Sto spaccendo le luci, ok. Adesso direte, ma questo deve entrare in 2 secondi. No, tranquilli che la scaletta abbiamo fatto così, quindi. Allora, per il prossimo pezzo mi hanno dato l'onere e l'onore di presentarlo a me. Vieni, mi raggiungi qui. Fate un applauso a questa bellissima ragazza, la bellissima voce. Cosa fai? Ma perché non sei sui palchi del forum di Assago insieme a Marrakesh a cantare? Infatti io mi chiedo sempre. Allora, non fermateci, noi appena cantato, non fermate, noi non ci fermiamo mai. Anche quest'anno, come l'anno scorso, anche quest'anno abbiamo fatto l'inno per l'oratorio estivo di quest'anno che si chiama Tu per tutti, se ci fosse qualche animatore in teatro. Sì, bravissimi, tutti animatori siete bravissimi. E quindi abbiamo proposto una canzone e la Fondazione Oratori Milanesi ha scelto il nostro inno come inno principale per tutta l'estate, quindi sentirete la nostra canzone e Alice praticamente nelle casse di tutti gli oratori della diocesi di Milano, e noi siamo qui in anteprima speciale solo per voi Abrilio a presentarla, quindi signore e signori, Tu per tutti. Bravissimi ragazzi, adesso io finalmente esco di scena, ho voluto cantare questo pezzetto che mi lasciano cantare anche noi questi ragazzi, infatti non so quanto li convenga. Con questa, grazie. Sono anche i miei fan qui, non sono quelli di Usmate, sono anche i miei fan. Questo è Ronco, San Crispino? No? Con la maglietta dell'animatore di quest'anno. Ecco perché sei più simpatico. Bene. Thank you.
sei perfetta. Sei perfetta perché sai sbagliare bene. Non hai paura di buttarti, di spaccarti il muso. Non hai paura di rialzarti, di pulirti dal sangue. Di voltarti, di fare con le spalle quel gesto di chi si è fatta niente. Sei perfetta, non perché non fai errori, ma perché ne fai tantissimi, perché ci riprovi sempre, ci riprovi ancora e non molli mai. Testa dura e cuore morbido. Sei perfetta perché riconosci le tue cazzate e sai chiedere scusa. Sai chiedere scusa guardando negli occhi. Non ti nascondi dietro un messaggio. Tu esci fuori all'improvviso come i petali di un girasole. E ti presenti a domicilio, sotto casa, e presenti così le tue scuse. Sei perfetto. Essere perfetti non significa essere impeccabili. Perfetta significa perfetto. Significa che ci hai sbagliato così tante volte da essere fette, a pezzi, distrutta, disintegrata. Significa che ci hai provato così tanto che ora è da stupidi mollare. Sei perfetta. Sei perfetta perché tutte le persone che anche per un secondo ti passano accanto si ritrovano all'improvviso con quella voglia matta di lottare per i propri sogni. Sei perfetta. Sì, proprio tu. Sei perfetta.
Alle persone che si sentono magari un po' perse in un periodo magari un po' buio. E perché? Perché questa canzone parla di questo protagonista che, insomma, quando si è nel buio uno direbbe cerco una luce, un po' come io questo farlo qua adesso. E invece no, questa persona anziché cercare con gli occhi ascolta, quindi usa l'udito. E cosa ascolta? Cosa sente? Ascolta se stesso. La canzone si dice seguendo il battito del proprio cuore. E quindi il mio augurio è per queste persone di poter ascoltare dentro se stessi. Non so dove il viaggio finirà, ma so dirvi dove è iniziato. Questa è Wake Me Up. Anywhere, but I know where to start.
Allora, poi i ragazzi ci stanno cambiando, e no, quanto parli, io quanto parli. Glielo dite voi che la scaletta l'ha fatta loro, glielo dite voi poi. Allora, questo momento è un tempo in cui dedicato solo a me, mi ha detto, guarda, è del tempo di quello che vuoi, così. Quindi ho detto, provo a fare un monologo serio, no? Però, cioè, mi vedete? Cioè, come fai a fare un monologo serio che la gente... Beh, appena esco la gente ride! Cioè, quindi come fai a fare un monologo serio? Allora ho detto, beh, ci provo, dai. A me piace collegarmi di solito con l'ultima canzone appena suonata, no? In questo caso era Say Something, non so l'inglese, che parla di un amore distrutto. Quindi, ale! Grande, bene. Partiamo da lì, bene, perfetto. Quindi ho detto, non trovo l'aggancio, quindi ho detto, vabbè, a me piace improvvisare, vado sul palco, mi esce quello che mi esce. Poi stasera, e qua devo ringraziare gli amici di Brivio, mentre eravamo dietro le quinte, mentre ci stavamo cambiando e mostravo i miei bei... addominali, ragazzi, mi sono girato sulla parete, ho visto un'immaginetta, no? E aspetta, ho fatto la foto perché qua l'età avanza, non la ricordo, eccola qua, e dice, finché abbiamo del tempo, facciamo del bene a tutti. Cioè, questo quadretto qua mi ha davvero sconvolto, proprio sono rimasto lì. Cazzo, che bella frase, ve la rileggo. Finché abbiamo del tempo facciamo del bene a tutti. Quindi ho detto, cacchio, ma vuoi vedere che si collega a quello che volevo dire, no? Volevo parlare proprio del tempo, no? Perché già non ne parlano abbastanza. Un po' del fattore tempo. A volte sembra che ne abbiamo troppo, a volte sembra che non ne abbiamo, a volte ci svegliamo un giorno e diciamo, cacchio, ma quanto tempo perso nel fare questa cosa? Quanto tempo perso in questa persona, quanto ho dedicato, no? Tutto tempo sprecato. E invece no, secondo me il tempo non è mai sprecato, perché anche il tempo che noi pensiamo che lo abbiamo sprecato, invece è stato utile, perché è proprio da lì che dobbiamo partire, no? Per affrontare nuovi cammini, nuovi sguardi, nuovi orizzonti. E quindi adesso mi viene in mente, no? Come è cambiato un po' il tempo, no? Mi viene in mente, questo è un monologo di un attore famoso, dice, quando eravamo piccoli,
ci piaceva, non ci piaceva, ci dicevano le maestre a scuola di fare le ricerche, no? E quindi, per esempio, ricerca sull'opossum. Ma che è sto opossum? E quindi inizia ad andare in biblioteca, prendevi il libro, aprivi, andavi, non so, a casa del cugino di quarto grado, che vedi solo ai matrimoni, e dici, ci sfogliamo opossum. Cioè, stavi le ore a dire, che è sto opossum? Poi, dopo X giorni, dicevi, oh, so cos'è l'opossum, no? Perché ti sei impegnato, hai speso non so quante ore per fare questa ricerca sull'opossum. Adesso, se ti chiedono cos'è un opossum, noi tiriamo fuori questo bellissimo strumento che teniamo in tasca, digitiamo opossum e in 30 secondi, anche meno, 0,24 secondo Google, abbiamo la risposta, no? Solo che dopo altrettanti 0,24 secondi ci siamo dimenticati che è sto opossum. Mentre prima, quando stavi le ore a studiarti pagine, libri, no? Cioè ci mettevi del tempo, adesso ancora oggi io so cos'è un opossum, no? E quindi... questo discorso vale anche un po' per la musica, no? La musica va, la musica viene. Mi chiedo perché ai concerti come questo, che noi sostanzialmente facciamo cover, perché suoniamo le canzoni degli anni 70, 80, 90, no? Perché sono quelle che hanno fatto davvero la storia della musica, no? Perché non facciamo un concerto solo di canzoni 2022-2023, no? Detto questo, c'è una canzone di un film del 2009 che a quanto pare è rimasta, non dico in classifica, ma è un evergreen, no? Anche oggi. L'ha composta un certo Luca Pasquale Medici, e ora siete autorizzati a guardare il cellulare se volete sapere chi è, e ha fatto questa canzone che è rimasta anche oggi è un evergreen. E noi siamo qui, noi Dreamer, siamo qui a proporvela, anche perché l'abbiamo fatta a gennaio e no, rifatela, rifatela. Per farla, grazie, per farla bisogna aiutare il mio amico delle luci che vi accenda tutto in sala per far partire questo momento trashissimo. Perfetto. Poi devo fare un'altra domanda. C'è qualcuno che si chiama Angela per caso? No, ma non c'è mai nessuno. È possibile che in Brianza non ci sia niente? Adesso non più giù a caso. Anche come secondo nome. Chi è la ragazza per me? Io dico te. Se mi chiedi chi è il ragazzo per te, Angela, io dico me. Mi chiedono a me, io ti do due belle gnocchi in cambio di Angela. Io dico no, no, ma cosa vuoi da me? Anziché il caffè, io come mi sento la mattina, penso ad Angela. Penso alla pipì, penso alla cucù, ma come mi sento sotto lo stante. Angela, amore mio, io e te per sempre insieme, sia nella brutta che nella cattiva sorte, amore. Amore, io avrò cura di te, sarò come affatto battiato, un'Angela, la cura, a chiacchiere. No, Angela, io pagherò. Pagherò i migliori dottori per curare le malattie che ti ho tirato, perché ragazzi, guardiamoci in faccia. Le malattie prima o poi arrivano. Però saremo in due a curare le tue malattie. E quando anche magari saranno loro ad aver la vita su di te, tu non dovrai mai vederle. Mai. Mai, mia bella! La spingo io, carrozzella, Angela! Ma cosa vuoi da me? Fammi vedere a me una così bella e così immensamente grande. Spogliati con me, non solo me, che pezzo di nozze io ti porto a Los Angeles.
una bella vita.
grazie a tutti innanzitutto, grazie. Allora, questo è un momento un po' speciale per noi, perché è la prima volta ufficiale, possiamo dire, ok? La prima volta ufficiale che presentiamo ad un pubblico la prima nostra canzone, quindi ecco a voi Al chiaro di luna. Un piccolo ringraziamento. Allora, volevo ringraziare Luca per i suoi consigli saggi e sempre mirati, Andrea per le sue abilità musicali e le sue conoscenze in materia che hanno reso l'arrangiamento del pezzo più professionale e sicuramente più orecchiabile. Grazie. Ale per la grinta e per la sua immancabile energia che ha portato alla canzone un po' una luce nuova. Misha per il suo spirito critico e per la sua esperienza di vita che ci ha aiutato a dare alla canzone un significato ancora più profondo. A Danilo, esci fuori, per averci sostenuto e regalato sempre un sorriso e uno sguardo amico anche quando le nostre idee erano pessime,
E infine Ricky, per aver condiviso ogni momento di creatività e avermi aiutato quando pensavo di non essere all'altezza di questa canzone. Grazie. Grazie a Luce per averci dato questa canzone. Ma quanto sei basso? Ma io non sono il gigante, adesso! Ok. Easy. Non importa come lo so, ma mi fa ridere quando mi guardo. Mentre parli a raffica e ti scendono nei vedali. Forse un giorno ce ne andremo lì, sopra quell'isola tanti soldi. Bevendo vino birra e non importa quanto ingrassi. L'amore è tutto quello che ci viene. L'amore è avere amici senza fare male. L'amore è così stupido, ma vado per capire. L'amore è solo il caso da scoprire. E anche quando sarà chiaro che non c'è più niente, credimi, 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 sai. E anche quando avremo troppe cose da cambiare, tu credimi, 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 sai. Non importa come sarà, ma se adesso resta sempre un posto fisso. Chiuderci nell'ombra del più comodo nascondiglio. Non mi chiedere mai perché, invece chiedimi tutto. Proteggimi dall'alba di un futuro che non conosco. L'amore è tutto quello che ci parla. L'amore è scarpe vecchie che non puoi buttare. L'amore è così stupido, ma vado a capire. L'amore è solo canto da scoprire. E anche quando sarà chiaro che non c'è più niente, tu credimi, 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 sai. E anche quando avremo troppe cose da cambiare, tu credimi, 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 sai. Vuoi restare fermo mentre hai voglia di ballare. Quando tutto cambia senso, non ha senso più aspettare. E anche quando sarà chiaro che non c'è più niente, tu credimi, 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 credimi sempre. Tu credimi, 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 credimi sempre. Tu credimi, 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 credimi sempre. Uccide e poi piange per te, anche l'unica che ti legge il pensiero. Fottelo, non nego, più sotto sotto sono una bandita come te. Anche se ora fingo che quello scemo con cui esco sia sul serio. Davvero, almeno, tu passiamo il resto della vita assieme questa sera. La vita sta di ponte a letto, tutto il resto a te. Ci consigliamo solo a e tutto tu è così sta bene, la nostra storia che non finisce mai di finire. Senza chiamarti tutti i giorni con niente da dire. E più ne faccio più aspettarci e passo le esperienze. Mentre non rimane niente in me, ci sarà sempre un po' di me in te. Ci sarà sempre un po' di te in me. Ho visto già tutte le repliche, perché al mondo in fondo non serve un'altra canzone d'amore. Che canzoni d'amore tra me e te. Thank you.
She think he don't let it feel wrong. Knows everybody's disapproval. I sure don't wish it there sooner. If the evidence ever deep speaks, she's a little strong mouthpiece. Every son is getting more weak. A fresh poison each week. We will want to see if what I'm saying touches offers no absolute. She comes in worship in her bedroom. The only heaven I'll be sent to is when I'm alone with you. Primo appuntamento solo per gridare, vedersi solo per scopare, poi precipitare giù. E fare nebbia fitta, e perché ora stai zitta, cosa vuoi che dica? E come fai tu, come fai a fare sempre finta? E poi darmi una spinta, farmi andare giù. Tanto lo sai. Questa che non mi farà più come una volta. Due punta fuori mi stanno sporcando alla porta. Non ho mai avuto un piano, ora ne un paio di scorta per il panico. Forse anche stanotte perdo la voce per dire niente. Penso alle nostre ferite aperte, sfondo le porte solo se sei. Tanto lo sai, farò un panico, come sempre, dimmi ora che fai. Bevo un salito, sarà tossico, so che non mi farà più come una volta. Due butta fuori, mi stanno sfruttando alla porta. Non ho mai avuto un piano, ora ne un paio di scorta per il panico. Thank you.
avvisiamo i gentili passeggeri che questo aereo si sta per schiantare al suolo. Pertanto vi chiediamo di alzarvi tutti in piedi e iniziare a saltare con noi. Da ragazzi era normale non avere soldi. Prima d'ordinare e controllare i portafogli. Quattrini, tanto bene, io ciò che mi piacciono molto di più i cattivi. Stavo stato di un'altra vita, mi piace male di stare con il mio vestito, mi piace male di stare con il mio vestito, mi piace male di stare con il mio vestito, mi piace male di stare con il mio vestito, mi piace male di stare con il mio vestito, mi piace male di stare con il mio vestito, mi piace male di Allora, mi devo... ok, però mi serve anche per domani sera, quindi... un po' di danno. Ok, allora... No, raga, io non ce l'ho... io non ho per l'età queste cose, basta. Allora, siamo giunti ai momenti... Siamo giunti al termine, quasi. Dobbiamo fare i ringraziamenti. Ovviamente io, che alla fine... Ma uno si domanda, ma tu chi sei? Cioè, chi fai? Chi sei? Allora, mi hanno proclamato manager della band. Anche Down. Anche Down, sì, certo. Down? Ah, Clown, capito? Dai, fai il show. Ma poi faresti insulti a me, cioè, va bene Clown. Fammi la musichetta. No, quella del Clown. L'ho scordato. Ah, vabbè. Allora, ringraziamenti speciali sicuramente agli amici di Briglio che sono qui presenti, che nelle ultime sere ci hanno aperto il teatro, ci hanno fatto fare le prove, ci hanno dato bibite e acqua, ci hanno accolto in una maniera bellissima. Quindi una delle cose che io personalmente, penso tutti, che ci ricorderemo è l'accoglienza, perché non abbiamo mai avuto un'accoglienza così amorosa, non so come dire, ci avete proprio abbracciati. Quindi grazie mille, davvero tantissimo. Non sembra, ma davvero.
Grazie mille. Ringraziamento speciale al nostro tecnico principale Andrea Galloni, che si è messo lì nell'angolo. Abbiamo degli amici parenti fotografi in giro, che sono Deborah, Davide, un nostro amico Roberto che ci ha gestito le luci, insieme all'altro Andrea, grazie mille anche a voi. Sono le classiche persone che non vedete qui sopra, ma davvero, davvero, senza di loro tutto questo non sarebbe veramente possibile. Tra Brivio e The Dreamers è nata una bellissima sintonia, diciamo, no? E quindi abbiamo deciso di fare l'ingresso gratuito, ma l'uscita a pagamento, cioè dai che venite, guarda. No, scherzi a parte. Se volete sostenere l'oratorio di Brivio e questa bellissima band, una parte di ricavato andrà anche a noi e l'altra parte l'oratorio di Brivio per le loro opere, le loro... Opere o missioni, sembra un prete. Perché non ci trovi? I vostri... Oh, raga, non mi escono le parole. I vostri progetti, oh, grazie. Bassista, ok. E... niente, ok. Andiamo avanti. La prossima canzone è la canzone che ci ha fatto unire, quindi per noi è davvero molto, molto, molto importante, che è il famoso inno dell'anno scorso. Vai, chitarristi. Thank you.
sei fresca come l'aria. Vieni rossa se qualcuno ti guarda, sei fantastica quando sei assalta. Dei tuoi problemi, dei tuoi pensieri, ti vesti sfogliatamente, non metti mai niente che possa attirare attenzione, un particolare, solo per farti guardare. Thank you.
Ci teniamo tantissimo a avere questo ricordo, quindi foto di gruppo! Abbiamo i nostri fotografi personali, sono su, vedete pure... Ah, ok, ne abbiamo anche qui. No, facciamo fare... No. Esatto, col pubblico, no. Vai. Senza toccare la batteria di tuo cognato, perché sennò doveva finire stasera. Dite cheese! Abbiamo anche il profilo a destra, quindi... Andiamo a vedere, alzare le mani al cielo, tutti insieme!